Seguiamo il nostro tour musicale tra bolidi che sfrecciano a velocità altissime e subiste sospese a centinaia di metri da terra. In un futuro remoto non ci sarà più la Formula 1 ma la Formula 0, F-Zero, titolo di guida decisamente arcade, adrenalinico e rilassante al tempo stesso, che nel 1991 esce sull'allora nuovissimo Super Nintendo e recentemente sulla Virtual Console di Nintendo Wii. Colonna sonora d'eccezione firmata da Yumiko Kamiya e Yenauto Ishida, di cui andiamo a ascoltare il brano che accompagna la pista di Big Blue. Grazie a tutti! Per ascoltare l'intera colonna di F-Zero in formato chiptune o di qualunque altro videogame per Super Nintendo, segnaliamo il sito www.snesmusic.org, raccolta praticamente completa di tutte le colonne sonore per il 16-bit Nintendo. Ma al momento di ascoltare un'altra canzone, composta dal musicista giapponese Maki Kirioka, è cantata da Maki Kimura, insieme alla pop idol Sana. Kirioka afferma di aver avuto volutamente incorporare un linguaggio etnico straniero in questo epico brano e scelse la lingua finlandese con l'intento di stregare l'ascoltatore, mentre il testo vero e proprio è stato scritto in inglese da Scott Dolph. Questo è il brano introduttivo di Zone of the Enders, di Second Runner, Beyond the Bounce. Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501